Buona, corso, tardi e bene, io ci dico 18, testimone di Geova che si becca la botta di va a far cura, ci topo. Cereale, il parco acquatico, è a tu che dà un acido a un del seno. Buona, Piazza Brennero, il Barnardo, Niddi, che sciata tu e boeri. Barazze, il Palasport, campionati mondiali di uncinetto per schienetti. Si buona la tazza del porto antico, il veglione di Capodanno, l'illo che lancia tedesco dalla finestra. Cielo e Ligure, il circolo culturale grazie a te letta, gara di Ruti. Si buona, Stella San Martino, frazione di Alvisola Superiore, Loris, il nipote abbellinato di Bertini. Cielo e Ligure, il retilineo dell'Aurelia, visuale notturna, posto di blocco dei carabinieri. Giuse in estasi che descrive al caramba il drago che ha appena visto. Bergerci, la spiaggia del lito delle sirene, pure il tango lo sassone che cerca l'alberino in un polpo. Ballare, il bar Lillo, l'assessore al bilancio che si sputtana tutto al videopoker. Ceriale, il parco acquatico, parca media che ruba binguino per la griglia. Noli, la tappa del Giro d'Italia. Ciclisti che si preparano alla salvezza. Su buona piazza del popolo. Giuse che investe in retromarcia un ausiliario del traffico. Pietro a Ligure, la sagra del nostro alleno, visita dei reali di Inghilterra. Enzo è il metallaro che passa un cilum al principino William. Svona, via Cesare Abba, il negozio di dischi in finito, magic. Lillo che si ingroba al cartonato della Tartangelo. Abissola, la stazione, ore 7.14. Il capo stazione che ordina la sesta a Sambuca. Genova, l'acquario. Nanni che versano boccia di vodka nella valca dei cavallucci marini. Svona, piazza Brennero. Il bar Nando, la lella che descrive alle amiche il nuovo fidanzato. Oh, di brea, il retilario. Nini che lecca la schiena del rosmo allucinogeno. Svona, piazza Brennero. Svona, piazza Brennero.